Io ho il potere per l'immagine, io sono la vostra prossima attitudine Perché io sono tutto e il contrario di tutto I am Matteo Sovellini Sono un saluto a un ragam di Casino Royale per giocare E come sapete io gioco molto pesante Questa notte gioco con lui, The Wall Finger Il reverente 007 della musica italiana, Andrea Macchioli Grazie